Ti ricordi quanto tempo ci è voluto? La paura di quel lungo viaggio da affrontare, quel viaggio che tanto desideravamo, ma era troppo forte il desiderio di conoscerci per rinunciare a quella pazzia. Era agosto, il nostro primo abbraccio e poi una piazza vuota, un viale deserto, il silenzio dei portici per ripararci dalla calura. In una città a me ancora sconosciuta, ma che poi è diventata la nostra casa. Sotto quei portici, bevendo un caffè, ho iniziato a riconoscere l'odore della tua pelle, le emozioni, il tuo respiro. Avevi desuete parole incantate e io ascoltavo in silenzio l'armonia di un magico momento che ancora oggi mi vive dentro. Da quel giorno tanti e tanti viaggi per starti accanto. Tante volte sono venuto anche sapendo che non ti avrei mai vista, ma io c'ero, conoscevo ogni passo per le vie della tua città. La paura che i ricordi, per quanto si possa amare, alla fine lentamente ti abbandonano, rimane solo un velo di tristezza. Ci sono giorni dove lentamente muoiono i sogni e devi vivere la realtà. E oggi è uno di questi. Ci sono giorni dove lentamente muoiono i sogni e devi vivere la realtà. E oggi è uno di questi. Quando dici va bene così, ma non è vero, sperando che si possa bloccare il tempo per un attimo, riavvolgere il film tutto da capo e ritrovare intatta tutta quella bellezza dei nostri giorni perduti, che torneranno forse già domani e ci troveranno pronti a viverci addosso ogni emozione, a sfamarci di quei baci che adesso ci mancano, non per colpa nostra, ma per l'assurdo ripetersi di questi giorni sfioriti. Ti voglio un mondo di bene, e questo, fino alla fine dei miei giorni.